Maria, grazie per grattem Это, Felipe Н io, aí... Santa Maria, Madre t'era, Dona the Ngo Marco Nostra. Ave Maria, grazie per grattem über росcatatton Ave Maria, grattem Santa Maria, Madre t'era, 10 дней über NobleGrandắt Ave Maria, Grazie a tutti. specialmente la più segnosa la tua misericordia Regino della pace prega per noi protettore dell'agonia tu mi assisti morte mia con Gesù e con Maria Padre nostro che sei in cielo sia santificato il tuo nome venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà come un cielo e così bene dacci oggi il nostro Padre quattro di altro in petto a noi i nostri debitori, un cinturro, un tentazione ma lì bisogna male Ave Maria grazie per la monastica benedita, demoniare, benedito, frutto e indistie Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori, la nessera di loro la nostra morte Ave Maria grazie per la monastica benedita, demoniare, benedito, frutto e indistie Santa Maria Madre di Dio e Madre di Dio per la nostra donna, benedito, morto e nostri Ave Maria grazie per la monastica che bendita, demoniare, benedito, frutto e indistie Santa Maria Grazie a tutti.